Inni, canti a inni per tutti, prendeteli finché sono sacri, dal cervello di Dio alla vostra bocca! Ed ora tutti in piedi per il canto d'apertura, nel giardino dell'Eden di Iron Butterfly. Nel giardino dell'Eden, cara, ogni giorno ti amo di Dio, nel giardino dell'Eden baby, io non ti lascerò mai più! Ehi Marcio, ti ricordi quando ci coccolavamo con questo ritmo? Un momento, un momento, mamma mia, che se mi pare proprio rock'n'roll! Dio! A presto!